stringendosi alla terra amore alle labbra era un tocco dolce quanto reggevo e parve una volta troppo io dell'aria vivevo che a fiotti da dolci cose mi investiva profumo di muschio da giovani vigne nascoste in fondo ad un poggio al crepuscolo dolente io ero estordito da fiori di caprifogli che scuotono quando li cogli una rugiada alle dita bramai forti dolcezze ma solo da giovane parvero forti il petalo della rosa fu quello che punse e morse nessuna gioia adesso che mi piaccia se non mischiata al dolore a sfinimento e ad errore per questo io amo la traccia di lacrime il marchio che resta con quasi troppo amore il dolce ed amara corteccia e delle spezie il bruciore è morta dolente segnata ritiro via la mano dopo averla premuta schiacciata nell'erba e nella sabbia quel poco male non basta io voglio più forza e più peso perché la terra ancora più rude prema tutto il mio corpo steso